In Puglia, a causa dell'abbandono, della cementificazione e del consumo di suolo causato dagli impianti fotovoltaici, ci sono 718 ettari di terra in meno. È quanto emerge dai dati del rapporto annuale ISPRA sul consumo del suolo nel 2022. Sul territorio regionale, negli ultimi 12 mesi, in cima alla classifica di suolo consumato, si posiziona la provincia di Foggia con 313 ettari, seguita da Bari con 136, Lecce con quasi 116, Labatt, Barletta Andrea Trani con quasi 74, Brindisi con oltre 44 e Taranto con quasi 35, per un totale dal 2016 a oggi di quasi 160.000 ettari di suolo consumato. Negli ultimi 50 anni è scomparso quasi un terreno agricolo su tre. La situazione è inoltre aggravata dai cambiamenti climatici che anche nel 2022 hanno fatto perdere in Puglia il 21% della produzione e il 6,2% in valore, aumentando il rischio idrogeologico che riguarda il 100% dei comuni nella BAT, il 95% dei territori di Brindisi e Foggia, il 90% dei comuni della provincia di Bari e l'81% di quelli leccesi, mentre sono 8.098 i cittadini pugliesi esposti a frane e 119.034 quelli esposti ad alluvioni.